Un saluto ai nostri utenti che ci seguono sulle piattaforme social Facebook, Instagram, YouTube e Twitter. Nella puntata di oggi di SOS Emergenza Coronavirus, spazio informativo curato dall'Ufficio Informazione e Social Media del Servizio Stampa di Regione Abruzzo, andremo a illustrare alcune precisazioni fornite dal Dipartimento Sviluppo Economico in merito all'ordinanza del Presidente della Giunta regionale numero 46 del 23 aprile 2020 relativa alla vendita di cibo da asporto da parte degli esercizi di somministrazione di alimenti e da parte delle attività artigiane. Infatti la domanda ricorrente è stata la seguente: i bar possono vendere per asporto ed eventualmente cosa? La citata ordinanza, spiega il Dipartimento di Sviluppo Economico, consente alle medesime attività di cui al decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri la possibilità di effettuare l'asporto, prevedendo tuttavia, in aggiunta al rispetto delle norme igienico-sanitarie, del confezionamento e delle misure dell'allegato 5 del decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri, le seguenti prescrizioni allo scopo di evitare assembramenti all'esterno. La vendita per asporto è effettuata previa ordinazione online o telefonica, garantendo che gli ingressi per il ritiro dei prodotti ordinari avvengano per appuntamento dilazionati nel tempo. Questo in sostanza spiega la norma. Quindi è esclusa qualsiasi vendita al momento diversa dalla prenotazione e dal ritiro per appuntamento. Non può crearsi fuori di questi esercizi commerciali la cosiddetta fila, altrimenti perderebbe di significato la prenotazione e il ritiro per appuntamento, nonché in radice la prescrizione della sospensione per tali attività disposta e confermata da tutti i decreti governativi sull'emergenza sanitaria Covid-19. È fatto divieto assoluto di consumo sul posto di alimenti. Questa è un'altra norma importante che emerge nella precisazione del Dipartimento dello sviluppo, per lo sviluppo economico. Pertanto i bar possono effettuare l'asporto, ma il dato letterale del cibo da asporto o cibi cucinati o pronti dell'ordinanza numero 46 del Presidente della Giunta regionale limita di molto l'asporto dei bar. Pertanto non sarà possibile ai bar vendere per asporto caffè, cappuccini o altre bevande tipiche del bar, ferma restando la possibilità di consegna a domicilio che possono sempre effettuare ai sensi dell'articolo 1, comma 1, lettera A del decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri del 10 aprile 2020. Con queste precisazioni dunque si conclude il nostro appuntamento e saluto i nostri tecnici Maxi Gridi, Enrico Messieri, Luigi Filici che hanno curato la regia e saluto tutti voi e soprattutto grazie per averci scelto.